Mi è dato a maniera inutilmente questo. Devo uscire dal campo. Devo uscire dal campo. Un uomo! Facciamo! Bravo! Prendi dai! Attimo! Dai Dani! Bravo! Bravo! Se no ci si attende. Bravo! Bravo! Mi intra! No si, no! Vai avec organized la palla. Cesta è la… Guardi, che ti va. - ... oh! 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 vai, vai! vai come di notti! va bene! venga, ho una parola, non la potrei fare! venga! no! accendo, accendo...